Chi ne vuole? Sì, però ragazzi, ma che banca è? Allora, quando torno a te? L'ho detto al vino! Tadam! Cos'è? Sei proprio sotto! Voi sapete cos'è? Tu apri! Apro? Mi piace! Aspetta che non hai ancora visto il resto! Cosa c'è ancora? Divertiti! Nespresso Cosa È Cosa È È È ok, che sia State un popio guarda qui Sei stanca? Sei un po' Se vuoi ho preparato dei sacchiappello nel garage, Ale sa dove sono Ale Hai voglia di accompagnarla a prendere il sacchiappello? Dai, accompagnala tu con una mera che in piedi Mhm Notte, notte belle Magari con quel coglione si sono pure persi Se lo chiami perdersi Basta dai Ma dai, tanto lo sa Si, lo puoi anche evitare Sa che è un mio argomento No, io non ho niente da dire Potresti quantomeno chiedermi scusa, no? Sei venuto qui, hai bevuto, hai mangiato un bel coglione fino all'infinito romilandomi la festa Ah, bella questa festa, la chiami una festa Se qualcuno mi cerca mi trova fuori Era necessario? Ma perché lo giustifichi sempre, scusa? Te la sei andata un po' a cercare, però Wow, tutto a posto, no? Se hai bisogno, diamo Che fai, mi lasci solo Riesci a rovinare sempre tutte le feste? Riesci a rovinare sempre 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.